Grazie a tutti. 10. 10. Apre per tornante a sinistro. Acquiazzona le foglie. In. Tornante destro. Sinistra 4. 2. Chiude. Sinistra 2. Chiude. E destra 3. Più più chiude. Apre per destra 4. Più più salta. Sporco. E sinistra 5. Meno. Per sinistra 3. Chiude. Più. Occhio scivola. Apre per destra 4. Più più. Apre sinistra 5. Molla. E destra 3. Chiude. In sinistra 3. Meno chiude. Apre destra 5. Chiude 3. Più su dosso. In sinistra 3. Chiude scivola. E apre destra 5. E destra 5. Su dosso. Per scivola. Sinistra 3. Più più su ponte. Apre e chiude 4. Meno. Per destra 3. Meno lunga. Sporca. Per sinistra 3. Più più. Chiude. Apre per anticipa. Sinistra 4. Più su dosso. Apre. Per sinistra 3. Chiude. Molla. E destra 2. Sì. Poco foglia. E sinistra 2. Più sì. Occhio scivola. Apre per destra 4. E sinistra 3. Molla. E destra 3. Sì. Scivola. Chiude meno. Poca foglia. E sinistra 2. Più. E destra 3. Chiude meno. Scivola. Apre. Sinistra 5. Per sinistra 3. Chiude. In destra 4. Meno meno. Apre. Chiude 3. Molla. E tornante a sinistro. Apre destra 4. E sinistra 3. Più scivola. Se sporca. In destra 3. Poi chiude 2. Poca foglia. Apre. Piega sinistra. In destra 3. Chiude. Meno. E attenzione. Sinistra 2. Più chiude. Due tempi. Occhio foglia. E attenzione. Destra 1. Più chiude. Apre. Sinistra 3. Più. Apre 5. In destra 3. Meno chiude. In sporca. Tornante a sinistro. Apre. Destra 4. Più. Chiude 3. E chiude 2. Apre per sinistra 3. Più chiude. Attenzione. E destra 4. Più. E sinistra 4. Meno molla. In tornante a sinistro. Apre per destra 3. Più più. E sinistra 2. Chiude. Apre destra 3. Chiude 2. Occhio la sabbia. E sinistra 3. Più più. Apre e chiude meno. Apre destra 4. E sinistra 4. Molla. In destra 3. Meno chiude 2. E anticipa a sinistra. 3. Più. Fine prova. Fine. 3. 37. Tranquilli. Non ho rischiato. No no. 30 secondi. 30. 15. 15. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Vai. 20. Destra 4. Più più chiude. Per. Destra 4. Più chiude. E sinistra 5. Stringi. Apre destra 5. E sinistra. Destra. Sinistra 5. E apre destra 5. Per sinistra 4. Molla. In tornantone destro. Apre piega sinistra. Per sinistra 4. Più più chiude. Per sinistra 4. Più chiude. Attenzione. Per destra 3. Più molla. E ritarda. Tornantone sinistro. Poi chiude. Apre destra 4. Più più. Per destra 4. Chiude. Attenzione. E sinistra 4. Più più chiude. E molla. Destra sinistra 4. E tornante destro. Apre sinistra 4. Più più. E tornantone sinistro. In tornantone destro. Apre. 20. Piega sinistra. Molla. In destra 4. Chiude. E tornantone sinistro. Scivola. Apre destra 5. 30. Più più. Poi apri. Destra 4. Meno chiude. E ritarda. Sinistra 4. Chiude. Attenzione. Apre. Destra 5. 50. E molla. Pirilli. Stai a destra. Destra 4. Più più. Per apri. destra 3. Più più. Chiude. Anticipa. E sinistra 4. Meno apri. Destra 5. E scivola. Sinistra 4. Poi chiude meno. E apri 5. Apre destra 4. Più più. Ritarda. Chiude meno. E attenzione. Destra 4. Meno chiude. E apri. E destra 4. Più chiude. Molla. E inversione sinistra. Apre per piega sinistra. Scivola. Chiude 4. Sudosso. Stringe. Poi chiude 2. Più. 2. 43. 4. Buona. Scusava eh. Ma no. No va bene. Ma così. Va bene. Va bene. 2. 43. 4. Su veloci. Fatta da Trontano. Sono incazzato. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Vai. 30. Destra 3. Chiude meno. Apre sinistra 5. Per sinistra 3. Più. Chiude 2. Più. Molla. E tornante destro lungo. Apre. Piega sinistra. Sudosso. E destra 5. In destra 4. Più. Chiude. Chiude. Apre. Piega sinistra. Chiude 4. Più. In sinistra 4. Più. Chiude. Scivola. Per sinistra 4. Più. Più. Per sinistra 4. Meno molla. In scivola. Tornante sinistro. Apre destra 5. Per destra 3. Più. Più. Sudosso. Attenzione. Ritarda. Poi chiude più. E chiude meno. Apre sinistra. Destra 5. Sudosso. Per ritarda. Destra 4. Molla. Chiude 2. Più. Occhio all'acqua. Inversione sinistra. Apre per piega sinistra. Vai vai vai. Attenzione. Ritarda. Destra 3. Meno chiude. Chiude. Scivola. In sinistra 3. Meno. Due tempi. In destra 3. Meno. In sinistra 3. Meno. Chiude. Chiude. Apri destra 4. Allarga. Vai. Apre sudosso. E chiude. Attenzione. In sinistra 4. Meno. In destra 3. Chiude. Meno. In sinistra 3. Meno. Chiude. Stringe. E destra 3. Più. Chiude. Stringe. Molta. Apri sinistra 4. Salta. In sinistra 4. Chiude. 3. Più. Occhio. Acqua. Salta. Destra 5. Meno. Chiude sudosso. Per sinistra 4. Meno. Chiude sudosso. Occhio. Acqua. In sinistra 4. Sudosso. Molla. In destra 3. Meno. In sinistra 2. In bivio. Apre destra 3. Molla. E tornante destro. scivola. Apre per sinistra 4. 2. Chiude chiude. Grande. 2. Chiude chiude. E destra 2. Più chiude. Apre 5. E piega sinistra. Molla. Acqua. In versione sinistra. Scivola. Merda puttana. P***o Dio. Ma no. Non si può uscire così. Trappata la ruota. Trappata la ruota. No. Tornante sinistra. Destra 3 più chiude. Più chiude. Ma alliviamoci dalle palle. Grazie. Grazie. Grazie a tutti.